è ora di andare non è vero Guardiato, nemico colpito. Nemico colpito. Nemico colpito. Calviamo preso. Carro nemico danneggiato. Freccato. Uno di meno. Freccato. Non so. Nemico colpito. Carro nemico danneggiato. Grazie a tutti. Nemico colpito. Corazzo, nemico colpito. Nemico distrutto. Carro nemico distrutto. Capo carro ferito. Carro nemico distrutto. Carro nemico distrutto. L'abbiamo dalleggiato. L'abbiamo preso. Carro nemico distrutto. Feccato. Non abbiamo neanche graffiato. Feccato. Feccato. Abbiamo un cingolo danneggiato. Carro nemico danneggiato. Non abbiamo penetrato la corazza. Abbiamo preso. Con nome danneggiato. Carro nemico eliminato. Cheva sia assicurata. Grazie a tutti.